Ciao da Heavy Metal Heaven. Oggi analizziamo un debutto poco personale ma sostanzioso da una band greca che si muove nella tradizione di epic e power metal oltre che del suo paese. Grecia, un paese che a livello metal ha dato più di quanto si pensi, specie se parliamo di power ed epic metal. Negli anni la sua scena ha prodotto diversi nomi validi, alcuni più celebri, altri di culto, altri ancora molto underground. È a quest'ultima categoria che appartengono gli Stygian Path, più che altro per la fondazione molto recente. Nati ad Atene appena nel 2022, dopo un paio di singoli, hanno esordito subito sulla lunga distanza con The Lore Keeper. Uscito lo scorso 3 marzo, da un lato ha il difetto di presentare molto poco di originale. Il suo si rivela un mix di epic e power metal con influssi a tratti folk in questa seconda componente e un suono modernizzato, aggiornato a oggi. Le influenze però sono molto classiche. Vanno dagli Iron Maiden al Blind Guardian più evocativi, passando per Manowar e per tutto il mondo epico e power che si è sviluppato nel mezzo e anche dopo. È, insomma, un suono che non innova, il che a tratti pesa sugli Stygian Path. Ogni tanto, lungo The Lore Keeper, ti ritrovi a chiederti: ma questo passaggio dov'è che l'ho già sentito? Dall'altro lato, tuttavia, i greci riescono a compensare con ottime capacità, non comuni all'esordio. Il loro punto di forza assoluta è la capacità di evocare atmosfere epiche al punto giusto, che ti portano in mezzo a una battaglia, ma sono anche abbastanza varie per non annoiare. Ma anche a livello musicale gli Stygian Path hanno un ottimo gusto, fatto di ritmiche belle toste e di melodie riuscite. Completa il quadro Panos Babilis. Pur non essendo tecnico come molti cantanti del genere e anzi abbia una voce normale, riesce lo stesso a integrarsi bene e a risultare adatto alla musica di The Lore Keeper. Ne risulta un album che scorre bene, tanto da sembrare più corto dei suoi 46 minuti. Merito anche di brani validi come la opener Prometheus, un bel inizio insieme epico il giusto e orecchiabile, di facile presa, con la sua lentezza e le maggiori influenze heavy tradizionali. Ottima anche The Wanderer, semi-ballad dalle sonorità folk e antiche che ricorda quelle dei Blind Guardian, pur non mancando di elementi moderni, come il centro lento cupo in una maniera quasi opetiana, o il finale che torna all'epic metal con forza. La mia preferita tuttavia è Tides of Time, con un bel ritmo e una grande carica battagliera, medievaleggiante anche grazie alle belle melodie, ancora di retrogusto folk. Tirando le somme, nonostante la mancanza di una personalità forte, i Stygian Path riescono comunque a tenere botta e a esordire con un album solido e molto ben fatto. In effetti, per chi ama l'epic e il power metal, The Lore Keeper sarà un ottimo ascolto, che tiene bene compagnia. Poi certo, per chi cerca della musica almeno un filo originale potrebbe non essere adatto, e anche per quanto riguarda noi, gli ateniesi dovranno lavorare per darsi un'identità più forte in futuro. Ciò non toglie che questo loro debutto è ottimo. Personalmente sono curiosa di sapere quanto e se la band greca riuscirà a crescere e a migliorare. Voto Heavy Metal Heaven 86 su 100. Anche per oggi è tutto. Ti abbiamo attirato verso il gruppo di Atene? Diccelo nei commenti oltre a mettere like e a condividere la recensione. Inoltre, puoi iscriverti al nostro canale e attivare la campanella degli avvisi per non perderti neppure uno dei contenuti pubblicati ogni settimana. Infine, ti invitiamo a seguirci su Instagram, Facebook e Pinterest. Come al solito, trovi i link qui sotto. Ci vediamo la prossima volta!